Prendi la ciotolina, è già ora di mangiare Dove la porti? Oh mirate da mangiare o no? Io ho fame, sono quasi le 9 Eh la giornata storta oggi? Eh, cosa hai combinato qua? Che problemi hai? Spiegati, cosa vuoi? Formaggio? Cosa c'è? Hai domi Ma cosa vuoi? Non so, allora il formaggio Tu lo fai nessuno e mi chiamate io Tu vuoi formaggio? Perché non mangi oggi? Dai metti che è il formaggio, chissà che è il mangia Ti manca il formaggio? Buon appetito Eh no, ma non solo il formaggio, eh Devi mangiare tutto Dai andato via Billy, non viene a mangiarti le crocchette, no? Se non ti muove arriva Billy e ti mangia tutte le crocchette E mangiate tutte le crocchette, no? Finite? Ehi, matto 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 Fine Fine Ehi, matto Ehi, matto Ehi, matto